Il Comune di Padova insieme alla Regione hanno organizzato un evento importante qui a Padova, la Borsa del Turismo Religioso, una 4 giorni che vedrà Padova importante. Sì, ieri c'è stata la presentazione con la conferenza stampa in Regione insieme all'assessore Caner. Diciamo che con la BITRI, la Borsa del Turismo Religioso Internazionale, Padova diventa una vetrina per il mondo. Ci saranno la presenza di 70 buyer e 200 seller italiani, stranieri di area europea ma anche extraeuropea, pensiamo all'area BRICS, una vetrina di tutte quelli che sono, di tutto quello che è il patrimonio religioso, artistico e culturale della nostra città e del nostro territorio veneto. Da cosa nasce l'iniziativa? Nasce dall'aver compreso e capito che il turismo religioso non è più una nicchia, è un settore in forte crescita e quindi questa sarà l'occasione anche per riprogettare, riprogrammare tutti quei servizi dedicati al turista pellegrino. Pensiamo all'accoglienza, ai trasporti, alla ristorazione, ai circuiti sui quali il turista può anche trascorrere, il pellegrino può trascorrere qualche giornata, riprogettandoli e innovandoli, quindi fare sistema per poter poi crescere e sviluppare flusso turistico e investimenti.